Due vite spezzate nell'arco di poche ore di qualche chilometro di distanza nel Vicentino. A Grisignano di Zocco una mamma di 46 anni ha perso la vita nello scontro frontale tra la sua auto, un appunto, ed un'altra auto identica che proveniva dall'opposta direzione a Poiana di Granfiore, una frazione di Grisignano di Zocco. Ancora non è chiara la dinamica dell'incidente, ma pare che una delle due auto abbia allargato la traiettoria all'altezza di una curva, invadendo la corsia opposta. Le gravi lesioni riportate nell'impatto non hanno lasciato scampo alla donna, ferito ma non in maniera grave l'altro conducente. Sul posto anche i vigili del fuoco che qualche ora prima erano intervenuti anche a Barbarano Vicentino, dove Antonio Danzo, 52enne di Nanto, è morto dopo essersi schiantato con l'auto prima contro un camioncino, poi contro un furgone. Pare che l'uomo abbia perso il controllo del mezzo, per cause ancora da definire. Illesi gli altri conducenti coinvolti. Rimangono gravi ma stabili invece all'ospedale Borgo Trento di Verona le condizioni della bimba di 13 mesi travolta con la mamma a Montecchio Maggiore mentre attraversavano la strada. La piccola è ricoverata in pediatria. Infine, sempre i vigili del fuoco sono intervenuti nel padovano a Piove di Stacco nell'incendio che si è sviluppato poco prima delle 7 in un deposito privato di Pullman. Sul posto 5 automezzi, tra cui un carro schiuma e 20 operatori. I vigili del fuoco sono riusciti a mettere sotto controllo il rogo, ma nell'incendio sono andati bruciati 2 pullman che si trovavano all'interno della rimessa e uno all'esterno.